Cari amanti di grafica, benvenuti a questo nuovo appuntamento con Photoshop. Oggi continuiamo la serie I trucchi che nessuno ti ha mai detto in Photoshop. E devo dire che alcuni sono veramente interessanti, rimanete fino alla fine. Vabbè, giustamente ho messo il migliore alla fine, non potete saltare perché non metterò l'indice, quindi non avete modo che arrivare fino alla fine, mettere un like, iscrivervi al canale e aiutare a far crescere questo video nell'algoritmo di YouTube, ovviamente se ritenete che è valido, ma credo che lo sia. Allora, iniziamo dal primo trucchetto, molto easy, molto semplice. Abbiamo qui un'immagine che ci servirà dopo, proprio alla fine, per vedere quel segretino, quel trucchetto che vi volevo dire. Allora, supponiamo dobbiamo cambiare il colore del nostro testo, quindi che facciamo? Noi selezioniamo il nostro testo, clic qui nel campionatore, se confermiamo abbiamo cambiato colore. Se andiamo di qui, continuiamo a campionare dove vogliamo, sempre all'interno di Photoshop. Se andiamo qui, ovviamente, come vedete, spunta questa iconcina. Questo è un sito molto conosciuto, si chiama splash.com, dove possiamo scaricare foto gratuite. Anziché cliccare, scaricare la foto, importarla su Photoshop e col contagocce prendere il colore, noi potremmo farlo già da qui. Come? Tasto Ctrl o Command in Mac premuto, Ctrl in Windows o Command in Mac, e clicco il mouse col tasto sinistro e poi mi sposto. Ora posso lasciare il CTRL e posso scegliere il colore. Una volta che l'ho selezionato faccio ok e andiamo a vedere e ce l'abbiamo qua. Quindi di nuovo CTRL premuto o Command in Mac, clicco, lascio il CTRL e continuo a spostarmi. La nostra tavola si sposterà, ma non è un problema, poi la riprendiamo e qua scelgo stavolta questo colore. Ok, lascio il click, ok, sposto, barra spazio, premuta e sposto a sinistra e voilà! Quindi questo è il primo trucchetto. Direi che è molto easy, molto semplice, però quanto è utile? Beh, direi tanto. Ok, e già qua il like ci può stare, però fate voi. Ora andiamo al secondo. Abbiamo qua quest'aereo. Ora quest'aereo lo vogliamo inserire qua dentro e fino a qua mi sembra una cosa semplice. Possiamo scontornarlo a caso, tipo con il lazzo, tipo così, oppure potevamo prenderlo per intero. Vabbè, ora me l'abbiamo fatto. Quindi facciamo un CTRL più J o Command più J, strumento sposta e trascino all'interno di questo nuovo cielo. Benissimo, questa è la situazione. Che dovremmo fare? Dovremmo scontornare e poi fare una color correction, perché qua, se guardate le nuvole, guardate questa qua che è bianca, in realtà è azzurrina. Qui abbiamo un'altra tipologia di nuvola che spinge molto quasi sul giallo, ci sarà il sole sotto. Probabilmente il nostro aereo dovrà prendere questa colorazione, quindi facciamogli fare la nostra color correction direttamente a Photoshop. Come? Andiamo sullo sfondo e duplichiamo CTRL più J o Command più J. Selezioniamo insieme al livello 1, quindi tasto CTRL premuto o Command in Mac, e li abbiamo tutti e due selezionati. A questo punto andiamo su Modifica e abbiamo Fusione automatica livelli. Credo che questa sia un'opzione delle ultime versioni di Photoshop. Ok. Come vedete noi dobbiamo fondere più immagini in un'unica sola immagine. Crea serie di immagini. Lasciamo la spunta su toni e colori uniformi e riempimento in base al contenuto. Confermiamo. Dirà che i parametri del comando rifila non sono correttamente validi. Noi confermiamo. E voilà! Sì, qua è uscita una cosettina, però come voi benissimo sapete possiamo sistemare molto rapidamente. Con lo strumento toppa selezioniamo e andiamo a posizionarci qui. Abbiamo già risolto. CTRL più D o Command più D per deselezionare. Come vedete abbiamo fatto una color correction in un secondo. Quindi secondo trucco. Andiamo al prossimo. Ecco qua. Abbiamo beccato questo scatto che ci piace, però non ci piace questa color. Dobbiamo sistemare i colori. Ci sono 1000 tecniche, però sono molto lunghe. Vediamo come possiamo fare con i filtri neurali. Consiglio di vedere il tutorial sui filtri neurali. Qualcuno l'avevo già tirato fuori dal cilindro. Filtro, Neural Filters. In base alla dimensione delle immagini, naturalmente può perdere molto più tempo nel caricamento.
Ok, ci siamo. Allora, guardate qua, colora. Mettiamo la spunta, quindi attiviamo questo comando e aspettiamo qua sotto elaborazione del dispositivo in corso. Vediamo che succede. Vi dico subito che il risultato è da testare e come vedete è incredibile. Guardate prima, guardate adesso il risultato che ha creato. Io lascerei queste impostazioni così, potete pure fare un po' di smanettamento che ci sta sempre, anzi lo consiglio vivamente sempre. Gli smanettoni sono i curiosi e nella vita sicuramente faranno qualcosa di nuovo rispetto agli altri. Direi che il risultato è fantastico, confermiamo e voilà. Quindi prima e dopo. Ok, andiamo al trucchetto che secondo me merita tantissimo. Qua abbiamo l'immagine primordiale. Allora, parliamo di maschere. Vi consiglio naturalmente il tutorial su tutte le maschere che ho fatto, anche il corso comunque. Se avete dei dubbi andate lì. Ma qua non utilizzeremo le maschere, ma la foratura. Molti di voi, ne sono sicuro, non hanno idea di che sia. Eppure è molto utile. Da dove partiamo? Da qua spieghiamo cosa abbiamo. Abbiamo un livello di testo, poi abbiamo sotto questo livello, questo quadrato, non è un quadrato, comunque un rettangolo bordeaux, poi abbiamo questo bianco, ci serve per farvi vedere le cose, e poi abbiamo questo sfondo. Allora, qual è l'obiettivo? L'obiettivo è effettivamente far sì che questo diventi una maschera e noi possiamo vedere il sotto. Come si fa? Andiamo nei tutorial che ho fatto, immagine all'interno del testo, ce l'abbiamo, però io ve lo faccio vedere con una tecnica nuova. La tecnica è la seguente: clic 2 volte e apriamo stile livelli. Mi metto qua, dovrebbe andare bene. Ecco, così direi che va molto meglio. Allora, abbiamo qua opacità e riempimento. Se abbasso l'opacità e riempimento, meglio, chiamiamolo solo riempimento, non si vede più niente. Stessa cosa, opacità. Questa cosa non la dovrei spiegare perché la dovreste sapere. Molti di voi stanno pensando, vabbè, allora è la stessa cosa. No, applichiamo un'ombra esterna e vediamo che succede. Opacità abbassa a 0 e sparisce. Riempimento abbassa a 0 e rimane l'ombra. Quindi immaginate cosa si può fare. Ok, detto questo, è una parentesi, però ve la dico. Andiamo su foratura e voilà, bassa. Attenzione, guardiamo che succede. Al momento niente, ma appena abbassiamo il riempimento, no, l'opacità ve l'ho fatto vedere solo per farvi capire la differenza. Abbasso, guardate un po' che cosa abbiamo. Il nostro sfondo. Quindi ha forato il livello 1 e il livello 0 è arrivato fino alla fine, fino allo sfondo. Facciamo ok e supponiamo, ma se questo non fosse stato sfondo, vediamo. Quindi clic e voilà, buca fino alla fine. Noi ci siamo importati l'ombra non ci serve, la possiamo pure cestinare, quindi clic e trascino il cestino. Guardate un po', anche questo livello ha forato, fora la qualsiasi, quindi tranne lo sfondo. Quindi questo livello facciamo ritornare sfondo. Come si fa? Livello, nuovo, sfondo da livello e ritorna. Bellissimo. Ora così, ritorniamo ad aprire il nostro pannello. Sicuramente qualcuno la farà la domanda, quindi già gli do la risposta prima che me la fa. Perché quando clicca qua c'è nessuno. Ma c'è pure profonda. E qualcuno mi dirà, sì, ma che differenza c'è? Effettivamente, all'apparenza, ribadisco all'apparenza, dico nessuna, perché siamo sempre qua, ha forato la qualsiasi tranne lo sfondo. Ma supponiamo che questi due livelli, uno, control premuto o command, clicco sul secondo, li inseriamo in un gruppo. Quindi clicchiamo su questa icona, sulla cartella. Cosa succede? Apparentemente niente, ma apriamo il gruppo, clicchiamo di nuovo su Ola 2 volte, non succede niente perché sono su profonda, quindi va sempre fino alla fine, sfonda pure, tra virgolette, il gruppo. Ma il gruppo, la bassa, non riesce a farlo. Ok? Si è fermata a livello 0. Quindi fora il gruppo, in realtà il gruppo lo fora e fa vedere subito il livello sotto, ma non quello più sotto. Quindi se noi avevamo, ribadisco, messo invece questa volta la foratura profonda,
vedevamo, fino allo sfondo. Qual è la bellezza di questa tecnica? È questa, che io seleziono ed è come se ho una maschera potentissima, guardate. È la stessa cosa di avere una maschera senza il lucchietto, quindi quando abbiamo il lucchietto della maschera. Comunque vi invito a vedere i miei tutorial sulla maschera. Ok, anche per oggi abbiamo terminato. Spero che questo tutorial vi sia piaciuto, spero che vi sarà soprattutto utile. Vi invito a iscrivervi al canale, ad attivare la campanellina, così quando escono i miei appuntamenti, anzi vorrei pure fare delle live, quindi se qualcuno è interessato, mi servono almeno 10 persone, guarda, non dico assai, 10 che dicono io ci sarò, e la faccio. Nuovamente grazie per la visione e ci vediamo al prossimo appuntamento. Ciao!